Nelle macerie di un paese sconfitto, in una Germania più impegnata a ricostruire le sue città che le sue anime, giaceva un inverno spirituale. Le grandi cattedrali, monumenti di una fede passata, si ergevano come elaborate lapidi verso il cielo, le loro sale riempite del sommesso eco di rituali di dovere e di una teologia che raggiungeva la testa, ma non più il cuore. Era un'era glaciale spirituale, in cui il bagliore della riforma si era raffreddato in una fredda cenere su cui troneggiava una religiosità formale, sancita dallo Stato. La potenza della Pentecoste era una leggenda lontana, i miracoli degli atti un capitolo chiuso in un libro polveroso. Nelle panche sedevano persone le cui vite erano segnate dalla disperazione della guerra, ma i sermoni offrivano loro pietre invece di pane, una religione di regole invece di una relazione con il Dio vivente. In questo clima di siccità spirituale, dove l'aria era rarefatta dalla presenza di Dio, il cielo stava preparando in segreto un uomo che non avrebbe potuto sembrare più inadatto al compito. Non era un erudito di Heidelberg, né un oratore dalla lingua forbita, né il rampoglio di una dinastia influente. Era Reinhard Bonnke, il figlio di un pastore, un ragazzo come innumerevoli altri, cresciuto nella monotonia della Germania del dopoguerra. Ma nel suo cuore Dio aveva acceso una minuscola, inestinguibile scintilla, un desiderio di quel di più che i pulpiti del suo tempo non offrivano più. Mentre i teologi dibattevano sul metodo storico critico, questo giovane sentiva una fame che solo il soprannaturale poteva saziare. Era un vaso insignificante, plasmato dall'argilla, ma destinato a portare un fuoco che avrebbe incendiato un intero continente. Reinhard non era un leader per natura. Era un uomo semplice, quasi timido, il cui unico possesso era una incrollabile, infantile convinzione che il Dio della Bibbia è lo stesso Dio che vive e agisce oggi. Vedeva il vuoto negli occhi della gente e l'impotenza della Chiesa e piangeva in segreto. Non era il prodotto di un seminario, ma il risultato di un altare di preghiera. La sua vita era ordinaria, il suo futuro sembrava prevedibile, un piccolo pastorato, una vita modesta al servizio, ma Dio non cerca i qualificati, qualifica i chiamati. E nel profondo della mente di Reinhard, lo Spirito Santo aveva piantato una promessa, un divino tormento che non lo lasciava dormire. Era il seme di una vocazione così vasta che non poteva trovare spazio tra le strette mura della religiosità europea. Era destinata all'Africa. Una notte, nel silenzio della sua stanza, mentre il mondo dormiva, Reinhard lottò con Dio. Era insoddisfatto di una fede fatta solo di parole. «Signore», gridò il suo cuore, «se sei reale come dice la Bibbia, se gli atti non sono solo una storia, allora voglio sperimentarti. Voglio vedere la tua potenza, non solo sentirne parlare». In quella notte di resa accadde qualcosa che avrebbe cambiato per sempre il corso della sua vita e ridefinito il corso di milioni di persone. Il cielo non rimase più in silenzio. Non fu un dolce sussurro, fu una tempesta. All'improvviso la stanza non era più solo una stanza, divenne un santuario. Una presenza, tangibile come le pareti intorno a lui, si abbatté su di lui. Era un'ondata di amore puro, non diluito, così travolgente da togliergli il respiro e costringerlo in ginocchio. Le lacrime gli scorrevano sul viso, ma non erano lacrime di tristezza, bensì di estasi. Ogni fibra del suo essere sembrava essere pervasa da un fuoco liquido, da un'elettricità sacra che afferrava ogni cellula del suo corpo e lo purificava dall'interno. La formalità della sua educazione, i dubbi, le paure, tutto si sciolse come cera in una fiamma. Poi iniziò a parlare, ma non era la sua lingua. Dal suo profondo sgorgarono sillabe, parole, una lingua celeste che la sua mente non conosceva, ma il suo spirito comprendeva perfettamente. Era il sigillo inequivocabile dello Spirito Santo, il battesimo nella potenza di cui aveva letto, ma che non avrebbe mai creduto possibile per se stesso. In quel momento il cielo toccò la terra non solo metaforicamente. Il re del cielo era entrato nella vita di un ordinario ragazzo tedesco e lo aveva unto come suo messaggero. E poi, in mezzo a questo sacro caos, il suo occhio spirituale si aprì, vide una visione, vide il continente africano,
ma non lo vide su una mappa, lo vide di fronte a sé, vivo, pulsante, sofferente. E poi vide sangue, non il sangue di guerra o di violenza, ma sangue radioso, cremissi, purificatore, che scorreva dalla croce di Cristo e si riversò sull'intero continente. Udì una voce, più chiara di qualsiasi voce umana, che parlava nel suo profondo: «L'Africa deve essere salvata». Le parole detonarono nella sua anima. Non era una proposta, era un ordine, un sacro ordine di marcia. Da quel momento in poi, Reinhard Bonnke fu un uomo diverso. Il ragazzo timido era morto, un apostolo del fuoco era nato. Da quel giorno in poi, Reinhard Bonnke portò con sé un'atmosfera che non era di questo mondo. Era come se un pezzo di cielo gli si fosse attaccato addosso. Quando entrava in una stanza, l'aria spirituale cambiava. Le persone coinvolte nel peccato si sentivano improvvisamente a disagio e colpevoli in sua presenza, senza che lui avesse detto una parola. Gli ipocriti religiosi sentivano le loro maschere iniziare a sgretolarsi. I cuori affamati, invece, si sentivano attratti da una forza invisibile, come falene dalla luce. Ci sono testimonianze di persone che iniziavano a piangere vicino a lui, sopraffatte da un'improvvisa consapevolezza della propria perdizione e dell'incommensurabile amore di Dio. In una piccola comunità del Galles, dove era ospite, sedeva semplicemente in prima fila mentre un altro predicava. Improvvisamente, le persone in tutta la chiesa iniziarono spontaneamente a piangere e a pentirsi. Il predicatore si fermò, confuso, e chiese cosa stesse succedendo. Un'ondata della presenza di Dio aveva riempito la stanza, emanando dall'uomo che pregava silenziosamente in prima fila. Non predicava, era una predica. La sua esistenza era una prova vivente della potenza di una vita devota. Una volta salì su un treno in Germania. Di fronte a lui sedeva un uomo d'affari che lo squadrava con arroganza. Reinhard non disse nulla, pregò solo silenziosamente nel suo cuore. Dopo alcuni minuti l'uomo cominciò ad agitarsi sul suo sedile. Alla fine, con gocce di sudore sulla fronte, si sporse in avanti e sussurrò: «Chi è lei? Mi sento sporco in sua presenza. Devo mettere a posto la mia vita». In quello scompartimento del treno, tra Francoforte e Amburgo, Reinhard Bonnke condusse un uomo distrutto alla croce, senza un pulpito, senza un microfono, solo attraverso l'irradiazione della gloria che portava dentro di sé. Se questo ti tocca, commenta ora con un Kenen. Questa unzione non era una leggera coperta, era un pesante mantello, intessuto di preghiera e comunione con lo Spirito Santo. Era la palpabile realtà di Cristo in lui, la speranza della gloria. Con questo sacro fuoco nelle ossa, obbedì alla chiamata e andò in Africa. Non iniziò in enormi stadi, ma nei polverosi villaggi del Lesotho, tra persone dimenticate dal mondo. I suoi primi incontri furono piccoli, a volte solo una manciata di persone sotto un albero. Ma dove Bonnke predicava, succedeva qualcosa. L'aria crepitava di attesa. Predicava un semplice messaggio: il sangue di Gesù purifica da ogni peccato. Ma quando parlava, non erano solo parole. Era come se lo Spirito Santo stesso aprisse i cuori degli ascoltatori, spezzasse la dura crosta della tradizione, delle paure animistiche e della disperazione, e piantasse il seme del Vangelo direttamente nelle loro anime. I miracoli iniziarono ad accadere, non isolati, ma a ondate. Un uomo che era cieco fin dall'infanzia urlò improvvisamente quando i suoi occhi si aprirono durante la preghiera. La foglia si bloccò, poi scoppiò un applauso che eccegliò in tutta la valle. Un'altra volta, una donna che era stata tormentata dai demoni per anni ed era stata ostracizzata dalla sua comunità fu liberata all'istante. Cade a terra sussultando e poi si rialzò, con una pace sul volto che nessuno aveva mai visto prima su di lei. La notizia di questi eventi si diffuse a macchia olio. Le riunioni crebero da centinaia a migliaia. Presto costruì la più grande tenda mobile del mondo, una cattedrale per 34.000 persone. Ma anche questa tenda divenne rapidamente troppo piccola. Le folle divennero così grandi che dovettero tenersi all'aperto. In Nigeria, Kenya, Ghana, centinaia di migliaia, a volte oltre 1 milione di persone si riunirono in un unico campo per ascoltare il messaggio del Vangelo.
Immaginatevi questo, un mare di volti a perdita d'occhio, uomini, donne e bambini africani che avevano camminato per ore, a volte per giorni, solo per stare sotto il cielo aperto e sentire che Gesù li ama. Quando Bonke lanciava l'appello alla salvezza, era come un oceano che si metteva in movimento. Un'ondata di mani si alzava verso il cielo, una foresta di anime che sceglievano Cristo. Era un'immagine che faceva gioire gli angeli. In una fabbrica a Ibadan, in Nigeria, durante la pausa pranzo, gli chiesero di dire qualche parola, salì su una cassa e predicò per soli 15 minuti. Alla fine, centinaia di lavoratori giacevano sul parterre fertile, piangevano, si pentivano e accoglievano Gesù nella loro vita. La produzione si fermò per il resto della giornata perché un'ondata di risveglio aveva travolto gli stabilimenti. Se desideri questo fuoco, scrivi lo voglio e prega ora con cuore sincero. Queste storie di forza e miracoli sono un fuoco che deve essere trasmesso. Sono la prova che il nostro Dio è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Se vuoi ascoltare altre testimonianze che dimostrano che Dio opera ancora potentemente oggi e se vuoi ricaricare la tua fede con speranza incrollabile, prenditi un momento per iscriverti a questo canale e attivare la campanella. Non permettere all'algoritmo di nasconderti il fuoco del risveglio. Clicca ora su iscriviti per non perdere nessuna di queste storie che cambiano la vita. Cresciamo insieme nella fede. Molti si chiedevano: qual è il segreto di quest'uomo? Era la sua oratoria, la sua organizzazione, la sua personalità. Niente di tutto questo. Il segreto della forza di Reinhard Bonke non stava sul palco, ma nel segreto veniva forgiato nelle ore silenziose prima dell'alba, sulle sue ginocchia, con la faccia a terra davanti a Dio. Bonke era un uomo di preghiera, non di preghiera occasionale, ma di incessante, appassionata, a volte straziante lotta con Dio. I suoi collaboratori riferivano che spesso potevano sentirlo per ore nella sua stanza, non mentre pregava, ma mentre gemeva e piangeva. Piangeva per la perdizione delle anime, gridava a Dio per una nuova effusione dello Spirito Santo sull'Africa. Digiuiva regolarmente, non come esercizio religioso, ma per sottomettere la sua carne e affinare il suo spirito per la voce di Dio. Conosceva il prezzo dell'unzione. Sapeva che la potenza pubblica nasce dalla rottura privata. Mentre le masse vedevano i miracoli, Dio vedeva le lacrime. Mentre il mondo celebrava il successo, Dio vedeva i sacrifici. La sua vita era un altare e il fuoco che bruciava così intensamente sul palco veniva costantemente alimentato chi, nella solitudine della sua stanza di preghiera. Capiva che non si può lavorare per Dio senza camminare con Dio. Le folle non erano il suo obiettivo, la presenza di Dio lo era. Tutto il resto ne era una conseguenza. Ciò che Dio ha fatto con lui può farlo anche con te, ma la decisione inizia al tuo altare. Un tale operare di Dio non rimane mai senza resistenza. Le potenze delle tenebre non cedono il territorio senza combattere, e la resistenza arrivava da ogni parte. In Germania, molti leader ecclesiastici affermati lo liquidarono come un visionario e un fanatico. Criticavano il suo modo di fare emotivo, la sua enfasi sui miracoli e la sua teologia semplicistica. Loro, che sedevano nelle loro chiese fredde e strutturate, non potevano sopportare il caos e la passione di un vero risveglio. Cercarono di screditarlo, chiamandolo un ciarlatano, ma lui non si difese. Una volta disse: «Lasciate abbaiare i cani, la carovana va avanti». Sapeva di aver ricevuto la sua vocazione non dagli uomini, ma da Dio. In Africa stessa incontrò una forte resistenza da parte delle religioni tradizionali e dell'Islam. Nel nord della Nigeria, le sue crociate divennero il bersaglio di violente proteste. Ci furono minacce alla sua vita, si cercò di sabotare i suoi eventi. Era una guerra spirituale aperta, ma Bonke non si tirò indietro. Sapeva che maggiori scoperte spirituali sono spesso accompagnate da una maggiore resistenza spirituale. Invece di cadere nella paura, intensificò la sua preghiera. Sapeva che la lotta non era contro carne e sangue, ma contro potenze e autorità, e rimase saldo nella fede, che colui che era in lui era più grande di colui che è nel mondo.
Anche all'interno del mondo cristiano c'erano invidia e derisione. Pastori le cui chiese erano vuote criticavano i suoi metodi, invece di cercare il suo segreto. Ma non si lasciò distrarre. Era un uomo con una sola missione: conquistare l'Africa per Gesù. Senti questa chiamata. Allora non tacere, rispondi. In mezzo al rumore dei critici e al calore della battaglia, le sue parole rimasero come ancore nel mare in tempesta. Non erano frasi vuote, ma dichiarazioni cariche di autorità divina. Diceva spesso: il Vangelo è una buona notizia solo se arriva in tempo. Questa frase lo spingeva a non perdere tempo, ad andare sempre avanti, a raggiungere sempre più persone. Sulla potenza dello Spirito Santo diceva: se hai lo Spirito Santo, hai potenza. Se hai più dello Spirito Santo, hai più potenza. Ma se lo Spirito Santo ha te, allora ha tutta la potenza. Questo era il cuore della sua teologia: totale abbandono alla persona dello Spirito Santo. Avvertì le persone contro una fede tiepida con le parole: Dio ha un piano per la tua vita, ma anche il diavolo. Devi decidere a quale piano vuoi obbedire. La sua affermazione più famosa e incisiva, tuttavia, fu il suo motto di vita, che ripeteva instancabilmente, con la voce piena di passione: inferno deve essere saccheggiato e il cielo popolato. Questa frase non era mera retorica, era il battito cardiaco del suo ministero, il fuoco che lo consumava fino al suo ultimo respiro. Credeva con ogni fibra del suo essere alla realtà del cielo e dell'inferno e all'urgente necessità di salvare i perduti. Condividi questo messaggio con qualcuno che ha bisogno di essere risvegliato. La vita di Reinhard Bonnke fu un crescendo di gloria che non diminuì fino alla fine. Continuò a predicare davanti a enormi folle, anche quando il suo corpo divenne più vecchio e più debole. Vide la sua visione diventare realtà, un continente pervaso dal messaggio del Vangelo. Quando consegnò il suo ministero al suo successore Daniel Kolenda, non lasciò solo un'organizzazione, ma un movimento. Lasciò un'eredità di fuoco, uno standard di fede e potenza che ispirerà generazioni. Alla fine della sua vita, la sua organizzazione Cristo per tutte le nazioni contava oltre 79 milioni di schede decisionali documentate, 79 milioni di singole persone che avevano preso una decisione per Gesù Cristo durante i suoi incontri. Questo numero è sbalorditivo, ma non racconta tutta la storia. La vera storia risiede negli innumerevoli corpi guariti, nelle famiglie ricostruite, nei villaggi liberati e nelle chiese che sono sorte da questo risveglio. L'eredità di Reinhard Bonnke non si misura in cifre, ma nelle eternità cambiate di milioni. La sua vita è una prova fragorosa di ciò che Dio può fare attraverso una singola vita completamente devota. Era un uomo semplice che ha detto di sì a un Dio straordinario. Dimostra che non contano le nostre capacità, ma la nostra disponibilità. La sua vita ci grida oggi: il fuoco non si è spento, lo Spirito Santo non è in pensione, il raccolto è ancora enorme. La domanda non è se Dio può farlo di nuovo, la domanda è: chi si renderà disponibile? Chi pagherà il prezzo nella stanza della preghiera? Chi sopporterà lo scherno del mondo per vedere la potenza di Dio? La torcia è stata passata. Il manteggio è pronto per essere raccolto da una nuova generazione di piromani. Il campo è bianco per la mietitura. Lascia un amen se credi che questo movimento possa accadere oggi. Il Dio che ha chiamato Reinhard Bonnke dal gelo spirituale della Germania e lo ha usato per incendiare l'Africa è lo stesso Dio che ti sta guardando oggi. Sta cercando un cuore che bruci per Lui. Sta cercando qualcuno che dica: eccomi, manda me. Sarai tu quella persona. Arruolati per il servizio. Il mondo sta aspettando.